Maremma maiala, un'esclamazione per tutte le occasioni. Maremma maiala è un'esclamazione che fa parte della mia terra e quindi della mia vita. Si dice con stupore, con sorpresa e in mille modi diversi. È un'espressione adatta a tutti gli usi e a tutte le occasioni. Per esempio, maremma maiala, che bel tramonto! Maremma maiala, che sfortuna! Maremma maiala, che bella ragazza! Maremma maiala, mi sono dato una martellata sul dito. I vecchi maremmani, io sono un nuovo maremmano, raccontano che la usavano i contadini che lavoravano la terra con gli arateri, trainati dai vuoi, dalle lunghe corna. Arravano un terreno un tempo bagnato dal mare, fertile ma paludoso, pieno di canneti. Praticamente era una palude sferzata dal vento, mentre la terra montana gelava il naso e la bocca e il vento di mare li frustava con il sale. Veniva perciò spontaneo esclamare, maremma maiala, che fatica! Tra le difficoltà antiche che si raccontano, c'era quella della zanzara malarica diffusa nelle acque stagnanti, fino a quando la zona non fu completamente bonificata. Per questo i paesi venivano costruiti sulle colline. Così fu anche per l'ospedale di Campiglia Marittima, ora trasformato in RSA, dove vado spesso a suonare con la chitarra per i nonni, quasi i miei coetanei. È stata costruita in cima alla collina, più di 200 metri sul livello del mare e con una vista mozzafiato, perché sembra che la zanzara non possa arrivare a quell'altezza. Questo è quello che so, ma prometto che mi informerò meglio. Quindi sottolineo preciso che non è obbligatorio esprimersi con il maremma maiala, come faccio io, però non è una bestemmia. Parola di mare in mano, maremma maiala.